Buonasera e ben ritrovati al notiziario di prealpina.it. Cordoglio varese per la scomparsa di Giuseppe Tenaglia, 89 anni, volto noto dell'editoria locale e della solidarietà. Per 30 anni è stato direttore della rivista L'Ammonitore, fondata dal padre e oggi diretta dal figlio Marco, presidente di Confapi Varese. Tenaglia è morto nella mattina di oggi stroncato da un infarto. Il nome di Giuseppe Tenaglia è legato a doppio filo a tanti progetti di beneficenza e in particolare nel mondo Lions. Si sarebbe scontrato con la moto contro un camion e poi sarebbe finito sull'asfalto. Questa, secondo i primi riscontri, la dinamica del tragico incidente è costato la vita a Cristian Tallarida, 26 anni, figlio minore di Orazio Tallarida, consigliere comunale uscente di Forza Italia a Busto Arsizio. Lo schianto è avvenuto nelle prime ore del mattino di oggi, poco prima delle 5, mentre percorreva in sella alla sua motocicletta l'autostrada A4 all'altezza di Cavenago Cambiago. Incendio oggi ad Angera. Le fiamme si sono sviluppate nel pomeriggio sulla collina di San Quirico, in un'area impervia, sopra le zone delle Vigne Secche. Il tempestivo intervento dei vigili del fuoco e il fondamentale intervento di un elicottero dell'antincendio ha permesso di circoscrivere il rogo. Nel tardo pomeriggio le fiamme erano praticamente già domate. Ora ci trasferiamo a Legnano, al Parco Ila, dove oggi è stato celebrato un compleanno particolare. Vediamo il servizio di Luca Nazzari, corredato dalle immagini di Walter Todaro dell'agenzia Publifoto. Siamo al Parco Ila a Legnano per il l'onomastico della terra. Il Parco Ila, 60.000 metri quadrati nel cuore di Legnano, che ogni anno con questa manifestazione diventano oggetto di manutenzione straordinarie ad opera di volontari e delle associazioni che gravitano attorno a quest'area. Al sindaco Lorenzo Radice vorremmo chiedere che prospettive ci sono adesso per questo polmone verde. Ma sono prospettive molto importanti, finalmente si stanno iniziando a concretizzare anche grazie ai fondi che abbiamo intercettato da fondi europei e fondi regionali. Il Parco Ila entrerà nella rete degli interventi del progetto La Scuola si fa città e quindi finalmente avremo le risorse per avviare non solo la messa in sicurezza ma anche un progetto per il riutilizzo, comunque la rifruibilità dei solarium, ma soprattutto per migliorare l'accessibilità del parco e anche per portare tutta una serie di interventi su quello che è il patrimonio arboreo, che è veramente un gioiello di questo parco. Infine lo sport, basket. Seconda giornata del campionato di Serie A, prima trasferta per Varese. La squadra di Vertemati, reduce dall'esordio vincente contro Brescia, sarà di scena sul parquet della Virtus Bologna. Palla 2 alle 18:30. Open John Metis, però senza Kell, che è infortunato. In chiusura la domenica calcistica. Domani la Pro Patria gioca in casa, Varese e Legnano invece saranno in trasferta. Vediamo il servizio di Luca Spriano con immagini di Domenico Ghiotto dell'agenzia Blitz. La Pro Patria prova a rialzarsi dopo le sconfitte con Padova e Lecco. La squadra di Luca Prina ospita domani allo Speroni, calcio d'inizio alle 14:30, la Virtus Verona. I biancoblù, 4 punti e 4 sconfitte nelle prime 6 giornate, fanno quadrato. Ci sono le assenze, out Parker, Piu, Lombardoni e Brignoli. Il momento non è semplice ma la volontà di fare il risultato è forte. In Serie D si gioca domani alle 15 nel girone A. Il Varese, partito benissimo e a punteggio pieno, si presenta sul campo del Novara ripartito dalla Serie D dopo il fallimento. Gli azzurri hanno iniziato il nuovo campionato con 2 pareggi. La Caronnese riceve invece il Dertona. Nel girone B il Legnano affronta la trasferta sul campo del Vis Nova Giussano, ancora a 0 punti dopo 2 giornate. L'Arconatese, a punteggio pieno, riceve a Busto Garolfo il Breno. Storica prima trasferta in Veneto per la Castellanzese, sarà di scena sul campo dei veronesi del Sona. Per ora è tutto, un augurio di serena serata e arrivederci all'edizione delle 19 di domani del notiziario di prealpina.it.